Dov'è? Ma dove? Ma dove? Ma dove? Questo è critico Ok Ultimo Aspetta qui mi sono messi male Fermo, fermo, fermo se non mi muori Quello sono bottini Ok raga Ci dai le cure Noi c'è anche la carne da mangiare C'è la tempesta, c'è la tempesta Qui c'è il mio scudo Il cinza di scudo Raga c'è la tempesta, raga c'è la tempesta Raga c'è la tempesta Vado più avanti Farano infatti gli avanti Qui a destra Sparano Qualcuno c'ha il fortino? Io ce ne ho due Ok Io quando entrerò in questa secca io ero il fortino, tutto te Mi sta sicuro Raga c'è gente Si sparano, si sparano a vicenda Ragazzi stanno sparando a vicenda Andiamo a vedere? No vado al trap qui Ah c'è gente qui, si C'è altra gente, non so Viene di gente Dov'è che lo tiro il fortellino? Tirolo qui Si ma è in altezza, raga Viene in questo Qui va bene Oh ci pushano Eh davanti Davanti Io lo vedo Ce lo vedo, lo sento Cristiano Dov'è? Dov'è? Merda c'hanno anche un blocco Si sta arrivando qui sotto Zero Zero Salve Ti ho guardato dentro Ah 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 Viene ragazzi Il fattino Oh gente è qui Dov'è? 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 Temo completamente Cazzo va a buttare così saldo Dov'è? Dov'è? No raga 52 in testa Dio cado Dov'è? Dov'è? No raga 52 in testa Dov'è? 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 Dov'è cazzo sono? Non so Che vuol dire? Che vuol dire? Che vuol dire? Ho detto uno coi passi Molto Raga è Raga è Tre contro uno va bullizzata Non li spara, non li spara A chi? A chi? Non lo so Non è c'è spug Beh raga 3 contro uno stupratissimo Provero No raga non li spara a poveri Va bene, va bene Sai come ti pare? Mamma, ammazzati di te Mi vado a fare una danza in fratto Fa vedere Ed è ninja Che cazzo fa? Che fa il bottino? Lo bullizziamo? Io il bottino Appicconate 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 No raga abbiamo fatto tipo 30 uccisioni Quante tanti ho fatto? Tanti Tanti 30 30 bombe raga O 12 L'ho fatto 12 e 9 Io ho fatto 9 uccisioni 21 26 26 Dottia raga 26 bombe No caputana Lasciate like Si squaglia Let's go Lasciate like